La nave Mare Ionio, guidata dai veneziani Caccia e Casarini, fa sbarcare a Lampedusa i 30 migranti salvati ieri sera al largo della Libia. Caccia sfida Salvini, i porti sono aperti. Polemica tassa Mose dopo il dietrofront da Roma, lettera del governatore Zaia e del sindaco Brugnaro al ministro Toninelli con le loro osservazioni sia al commissario ma costi a carico dello Stato. Doppio delitto di Cison di Valmarino, al via il 4 luglio il processo contro Sergio Papa, l'unico imputato del massacro dei coniugi Nicolasi. La sconcertante vicenda di un bambino preso di mira sullo scuolabus da due ragazzine per il colore della pelle, accaduto in un comune del Trevigiano. A denunciare l'episodio la madre dell'11enne. Un lupo in pieno centro ad Asiago, il video shock sta facendo il giro del web, sempre più inquietante la presenza del predatore, intanto a Conco ennesimo capriolo sbranato. Una primavera sfortunata, ancora maltempo nel weekend, la protezione civile regionale lancia l'allerta per piogge e vento forte. Al via a Milano la 92esima adunata nazionale degli alpini, 3 giorni di festa e domenica lo sfilamento delle penne nere che Antenna 3 seguirà in diretta. Ben ritrovati con l'edizione del Veneto dei nostri telegiornali. In primo piano i migranti. La Mare Ionio, guidata dai veneziani Beppe Caccia e Luca Casarini, fa sbarcare a Lampedusa i 30 migranti salvati ieri sera al largo della Libia. Sentiamo. Lo sbarco che diventa sfida diretta al ministro dell'Interno, Matteo Salvini. Lampedusa, porto aperto. È mattina quando la nave Mare Ionio, la nave dei veneziani, la nave guidata da Beppe Caccia e Luca Casarini, porta a terra i 30 migranti, tra i quali una bimba di 1 anno e 3 donne, di cui una incinta, salvati al largo della Libia ieri sera. E ricordo che era stato annunciato che i porti erano chiusi, che la Mare Ionio non avrebbe più navigato e che ci avrebbero arrestati tutti. Allora mi sembra che i porti siano aperti, che noi siamo tornati a navigare da un mese a questa parte e che siamo ancora tutti a piede libero. Nave sequestrata ufficialmente per alcune irregolarità riscontrate durante il controllo delle forze dell'ordine, ma le motovedette della Finanza non hanno intimato l'alta, consentendo al mezzo di approdare nell'isola. Quando la Guardia di Finanza è salita a bordo abbiamo collaborato immediatamente per lo scambio di informazioni relativo alle operazioni di soccorso, all'identità e la provenienza delle persone a bordo. A noi la Guardia di Finanza non ha contestato alcunché. Una situazione in costante aggiornamento e il primo epilogo di una emergenza nata quando la Mare Ionio aveva lanciato l'allarme per il gommone in avaria dei migranti in mare aperto. Secondo il racconto dell'equipaggio, la sala operativa della Guardia Costiera di Roma aveva risposto alla Mare Ionio con una frase emblematica: coordinatevi con le autorità libiche, secondo le istruzioni del Viminale. Una frase che ha sbalordito i veneziani: impossibile coordinarsi con un paese in guerra. Di qui la decisione di puntare verso l'Italia. Per Caccia e gli altri si potrebbe profilare una nuova accusa di favoreggiamento all'immigrazione clandestina, come è accaduto la prima volta. Il sorriso, gli occhi di Halima, la bambina sudanese di 2 anni che abbiamo salvato ieri, vale qualsiasi denuncia, qualsiasi problema giudiziario. Sinceramente io me ne infischio. Dopodiché siamo consapevoli invece solidamente e serenamente di aver agito nel soccorso e nella rotta verso Lampedusa nel pieno rispetto della legalità. E proprio in questi minuti, dopo le polemiche conseguenti a questo episodio, c'è giunto un video di Beppe Caccia proprio con gli ultimi aggiornamenti sulla vicenda. Sentiamo. Nonostante quello che viene raccontato, il porto di Lampedusa è aperto, abbiamo sbarcato queste persone finalmente in un porto sicuro e fino adesso non c'è stato notificato nessun atto giudiziario, quindi la nave Mare Ionio è libera di muoversi, non è sotto sequestro come qualcuno sta affermando in queste ore ed è pronta presto a tornare in mare per salvare altre vite. Continuiamo a parlare della polemica sulla tassa per il Mose. Dopo il dietrofront del Ministero di ieri continua comunque il botta e risposta con il Ministro Toninelli sulla questione legata appunto alla gestione del Mose. Zaia e Brugnaro hanno inviato una lettera a Roma.
Una bozza di emendamento sotto forma di osservazioni in merito alla questione della gestione dei costi del Mose dopo la discussione in Senato per la conversione in legge del decreto sblocca cantieri. È stata inviata congiuntamente dal governatore veneto Zaia e dal sindaco di Venezia Brugnaro al ministro delle infrastrutture Toninelli. Nella lettera sono indicate in particolare alcune fondamentali modifiche. Le più rilevanti riguardano la struttura commissariale, che i due amministratori accolgono prevedendo anche loro la nomina di un commissario straordinario e le modalità di gestione dei costi. Questi, secondo il testo del governatore e del sindaco, vengono indicati con oneri integralmente a carico del bilancio dello Stato. Zaia e Brugnaro indicano anche che la struttura pubblica che opererà dovrà essere esclusivamente costituita dai Ministeri dell'Economia e Finanze, delle Infrastrutture e Trasporti, dei Beni e Attività Culturali, delle Politiche Agricole, Alimentari, Forestali e del Turismo, dalla Regione Veneto, dalla Città Metropolitana di Venezia, dal Comune di Venezia e dall'Autorità Portuale del Mare Adriatico Settentrionale. Si legge inoltre che pur nello spirito di massima e leale collaborazione, Regione e Comune, partendo dall'indiscutibile presupposto che trattasi di opera nazionale, introducono chiare disposizioni a tutela del proprio patrimonio e a definizione dei rapporti tra i soggetti che attualmente operano nella stessa materia. In mattinata ai nostri microfoni il presidente Zaia aveva evidenziato anche un altro importante aspetto. Ma guardi, si metta nei miei panni, quello di 5 milioni di veneti, che vedono un emendamento che dice la Regione deve mettere ogni anno 15 milioni di euro e per di più ci sarà una tassa per il Mose. E dall'altro dico, ma io non, scusa, siamo quelli dell'autonomia noi, cosa c'entra sta roba? Siamo agli antipodi, ci diano l'autonomia velocemente, poi parliamo anche di Mose. La cronaca giudiziaria ora con il duplice delitto di Cison di Valmarino, via il prossimo 4 di luglio il processo nei confronti di Sergio Papa, unico imputato del massacro dei coniugi Nicolasi. Sergio Papa sarà giudicato in assise il prossimo 4 luglio. Dietro a questa porta, delle aule al primo piano del Tribunale di Treviso, il giudice per l'udienza preliminare Piera De Stefani ha accolto la tesi del pubblico ministero Davide Romanelli sull'unico indiziato per il doppio delitto di Cison del 1 marzo dello scorso anno. Per l'accusa il 35enne quel giorno avrebbe commesso il duplice omicidio della 69enne Anna Maria e del 71enne marito Loris Nicolasi, trucidandoli nella loro casa della frazione di Rolle con una roncola. Loris è stato colpito più volte nel cortile di casa dopo una violenta lite, la moglie uccisa probabilmente mentre cercava di dare l'allarme. A Papa viene anche contestato il tentativo di distruggere il cadavere del 71enne, ritrovato cosparso probabilmente di carburante. Dentro la casa, in cui il 35enne si sarebbe introdotto per rubare, Papa avrebbe sottratto 2 passaporti. Poi si sarebbe impossessato anche delle chiavi dell'abitazione e quelle della macchina dell'anziano, che però non è mai stata usata dopo gli omicidi. Ecco la vicenda ripercorsa dalla pubblica accusa, mentre la difesa dell'avvocato Alessandra Nava ne ha contestato l'unica prova indiziaria, ovvero il DNA di Sergio Papa sotto le unghie della donna uccisa. Non vi è nulla che riconduca a lui tranne che appunto la traccia di DNA sulla quale peraltro abbiamo motivo di ritenere che sia stata anche lì troppo superficialmente stata considerata, diciamo così, un elemento fondamentale. Avvocato che contesta come le indagini di fatto si siano svolte a senso unico. Ritengo che la vicenda si sia orientata poi immediatamente nei confronti dell'unica pista ritenuta possibile, ma che sostanzialmente era la più semplice, la più facile, quella che non ha necessitato ulteriori accertamenti, giacché il fascicolo del pubblico ministero è formato unicamente da atti che sono stati immediatamente orientati nei confronti del mio assistito. Nel pomeriggio la decisione del giudice, che ha rigettato tutte le eccezioni sollevate dalla difesa, fissando la prima udienza del processo il 4 luglio prossimo per le accuse di doppio omicidio volontario aggravato, tentativo di distruzione di cadavere, furto e incendio, per le quali ora il 35enne Sergio Papa rischia una condanna a 2 ergastoli. Ed ancora dal Tribunale, la sentenza d'appello accoglie la richiesta dell'avvocato della difesa del sedicenne che nel 2017 uccise il padre in casa nel Padovano. Il giovane verrà messo alla prova per 3 anni.
Nel marzo del 2017 uccise il padre sparandogli a bruciapelo un colpo alla nuca con il fucile del nonno. Davanti ai carabinieri che lo interrogarono disse che aveva premuto il grilletto per gioco. All'epoca dei fatti il figlio di Enrico Boggianna aveva appena 16 anni. Oggi il ragazzo, diventato maggiorenne, potrebbe tornare presto in libertà. Durante il processo di secondo grado la Corte d'Appello minorile ha accolto la richiesta dell'avvocato difensore del ragazzo che chiedeva la messa in prova. Una decisione che ribalta la sentenza di primo grado che condannava il giovane a 10 anni e 8 mesi per l'omicidio del padre con l'aggravante della premeditazione. Ora è stato predisposto un programma impegnativo per i prossimi 3 anni che il ragazzo dovrà trascorrere in una comunità. Dunque dal prossimo 2 giugno ogni misura restrittiva verrà meno, anche se il neo 18enne continuerà a vivere in una comunità che lo aiuterà nel suo percorso di recupero. Il 24 marzo del 2017 il ragazzo, dopo essere rimasto a casa da scuola, andò a fare visita alla nonna. Lì in camera da letto prese il fucile del nonno, lo portò a casa e lo nascose. Quando il padre tornò dal lavoro mangiarono assieme e mentre si stava riposando in divano il ragazzo gli sparò alle spalle, poi uscì a nascondere l'arma e rientrò fingendo di trovare il corpo del padre. Ed ora la sconcertante vicenda di un bambino preso di mira sullo scuolabus da 2 ragazzine per il colore della pelle. È accaduto in un comune del Trevigiano. A denunciare l'episodio la mamma dell'11enne. Bullizzato sullo scuolabus perché nero, a raccontare la sconcertante vicenda la mamma del ragazzino sulla pagina Facebook che promuove l'integrazione Cara Italia. L'11enne, mamma trevigiana e papà senegalese, mercoledì mattina è salito sul pulmino per andare a scuola e mentre stava per sedersi sulle ultime file, le prime sono riservate agli alunni delle elementari, è stato preso di mira da 2 ragazzine di 2 anni più grandi che gli hanno intimato di non sedersi con una frase agghiacciante: i negri si siedono davanti, i bianchi dietro. Poco dopo l'11enne è stato anche schiaffeggiato e spinto verso l'uscita. Molto turbato il bambino, una volta arrivato a scuola, ha ricevuto il sostegno e l'attenzione da professori e compagni che insieme sono andati a denunciare il fatto alla direzione della scuola. Sulla vicenda è intervenuta anche l'amministrazione del comune trevigiano dove si è verificato l'episodio e ieri sullo scuolabus è salito il comandante della polizia locale per spiegare ai giovani studenti la gravità di questi atti. Sono state contattate anche le 2 ragazzine e di loro genitori. La mamma dell'11enne nel frattempo è stata contattata da tantissimi genitori pronti, scrive nella pagina Facebook, ad appoggiarmi per non lasciare in sordina questa storia perché convinti di non voler vivere in un paese dove si possano verificare episodi del genere. Spero, conclude la mamma, che quelle ragazzine capiscano che per non perdere l'opportunità di vedere la bellezza nel mondo e di arricchire la loro anima devono iniziare ad aprire gli occhi, a riflettere, ad amare se stesse per poter dare e ricevere amore. Cannabis light, stretta del Viminale su punti vendita e autorizzazioni. La circolare del Ministero dell'Interno sollecita un'approfondita analisi del fenomeno che tenga conto di tutti i fattori di rischio legati alla commercializzazione. Perché la droga è droga, indipendentemente che sia droga leggera o droga pesante. Salvini è contro la cannabis light, chiuderò i negozi, e Mario Conte sposa in pieno le idee del ministro dell'Interno. Per il primo cittadino è necessario bloccare la diffusione di questi negozi che risultano essere un primo e pericoloso approccio all'illegalità. E non mi si venga a dire che la marijuana viene utilizzata anche per altri usi terapeutici, perché chi ha bisogno di curarsi attraverso la marijuana lo deve fare attraverso il medico e attraverso le strutture sanitarie. Ma i negozianti ribattono: noi combattiamo l'illegalità. Il fenomeno della cannabis light, recenti studi lo dimostrano, sottrae il 12% degli introiti alle mafie. Alle dichiarazioni del ministro e del sindaco sugli smart shop risponde Matteo Dozzo, titolare di un negozio in centro storico. È più facile sputare una sentenza senza sapere, dove c'è una differenza abissale, 2 mondi completamente differenti tra THC e CBD. Il THC è la sostanza psicotropa che sballa, che è illegale in Italia, mentre nei negozi legali si vende tutto legale. Paghiamo l'affitto, paghiamo le tasse, non vedo dove stia il problema. Nei nostri negozi si rivolgono molte persone, spiega, persone che non cercano sballo. Qui vendiamo dei prodotti dove le persone ne hanno un beneficio. Vengono anche persone di 80-85 anni a curarsi a livello muscolare, a livello nervoso, stress, ansia, insonnia.
Ma i cannabis shop avranno ulteriori grattacapi. Alcuni esercizi potrebbero chiudere. Secondo la circolare del Ministero dell'Interno appena divulgata, gli esercizi commerciali devono distare almeno 500 metri da scuole e zone di aggregazione soprattutto giovanile. Adesso attenderemo le indicazioni della prefettura, se saranno da fare dei controlli li faremo, perché ci sono una serie di prescrizioni dalle distanze dalle scuole a tutta una serie di adempimenti da un punto di vista sanitario e della qualità dei prodotti che vengono venduti, quindi faremo i controlli. Se queste attività commerciali risultano assolutamente in regola e rispondono alle prescrizioni del Ministero, non ci sarà alcun tipo di problema. Un lupo in pieno centro ad Asiago, il video shock sta facendo il giro del web, sempre più inquietante la presenza del predatore ed intanto a Conco ennesimo capriolo sbranato, siamo sempre sull'altopiano. Vediamo. Guardate un po' queste immagini shock che stanno facendo il giro del web. Un lupo in pieno centro ad Asiago, in zona via Dante Alighieri, inseguito dall'auto di chi ha girato il video per poi far perdere le sue tracce. Diventa sempre più inquietante la presenza del predatore che pare non abbia alcuna paura dell'uomo e si addentra in pieno centro abitato. E sempre il lupo si è avventato contro l'ennesima vittima, una capriola a Gomarolo di Conco, sbranata, come si vede dalla foto che ci ha girato un nostro telespettatore molto preoccupato, visto che non manca molto all'alpeggio, quando le vacche e le pecore saranno portate in montagna dalla pianura. Sono sempre più i malghesi che preferiscono restare a casa. Non solo lupi sull'altopiano, in centro ad Asiago, anche un tasso che si aggira lungo il corso. Ed ora ci fermiamo per la pubblicità, linea alla regia, restate con noi, ci rivediamo tra pochissimo. E rieccoci in diretta con l'edizione del Veneto dei TG di Antenna 3, siamo ora alla pagina dedicata alle elezioni europee del prossimo 26 maggio, alle urne anche il partito animalista. Europee 2019, per la prima volta in Italia il partito animalista si presenta e sarà in lista con propri candidati su tutto il territorio nazionale. Una visione nuova dell'ambientalismo che vede uniti 11 movimenti animalisti di altrettanti stati europei. Il Partito Animalista Italiano fa parte di un gruppo che è costituito da 11 partiti europei animalisti chiamato Animal Politics EU e noi ci candidiamo per dare il nostro contributo alla causa animalista dall'Italia. Il programma è quello concordato con gli altri partiti animalisti europei nell'ottica della difesa dei diritti degli animali e dell'ecosistema e di riflesso di tutti gli esseri umani. Una delle richieste più importanti sicuramente è chiudere gli allevamenti intensivi, che questo oltre a essere una proposta animalista è anche una proposta importantissima per quanto riguarda l'ambiente, essendo gli allevamenti intensivi la principale causa di inquinamento al mondo e di surriscaldamento globale. Per quanto riguarda le sfide territoriali nel nostro paese, se al sud uno dei problemi da affrontare è quello del randagismo, a nord-est molto sentite sono le problematiche legate alla crescente presenza di fauna selvatica, dai lupi ai cinghiali alle volpi. Le soluzioni vanno semplicemente prese cercando di non usare la violenza, ma di usare la domesticazione degli animali. Così come abbiamo fatto con tantissime specie che oggi abbiamo in casa, questo non vuol dire che non dovrebbero più esistere a livello selvatico, però sicuramente possiamo andare incontro agli animali e metterli in una condizione di non essere dannosi per l'essere umano senza doverli necessariamente uccidere. Le previsioni del tempo ora per i prossimi giorni, forte venti e piogge, il centro polifunzionale decentrato della Protezione Civile della Regione Veneto ha dichiarato lo stato di attenzione per criticità idrogeologica su tutto il territorio regionale, lo stato di attenzione per vento forte sulle zone montane, pedemontane e costiere per tutto il fine settimana, la conferma quindi di un weekend ancora da dimenticare sul nostro territorio. Al via a Milano la 92esima adunata nazionale degli alpini, 3 giorni di festa e domenica ci sarà appunto lo sfilamento tradizionale delle penne nere che Antenna 3 seguirà in diretta, ma vediamo.
giornata baciata dal sole ha fatto da cornice al solenne momento tanto atteso, l'alta bandiera in piazza del Duomo a Milano, alla presenza di autorità militari alpine, dell'ANA e dei governatori di Regione Lombardia e della città, Attilio Fontana e Giuseppe Sala. Si è dato così ufficialmente il via alla 92esima adunata dedicata al centenario di fondazione dell'Associazione Nazionale Alpini, che vide la luce proprio a Milano. Grande emozione al cospetto dell'Abaro ANA, del vessillo della sezione alpini ospitante e quella di Milano e non solo. La giornata è aperta, l'alzabandiera, l'onore ai caduti, direi che sono i momenti importanti per noi, momenti della memoria, momenti del ricordo, momento dei valori, perché la bandiera per noi è anche un simbolo e un valore della patria, valore dell'appartenenza. Questa poi che è l'adunata del centenario della nostra fondazione acquista sicuramente ancora un maggiore significato. Diciamo che se il buongiorno si vede al mattino abbiamo cominciato veramente bene. Toccante anche il momento della riconsegna del tricolore da parte dei giovani alpini che ieri l'avevano portata al Sacrario Militare di Asiago proprio per l'alzabandiera, ricordo dei tanti caduti. E per non dimenticare, come recita il motto su quella colonna mozza dell'Ortigara irraggiungibile a causa delle precipitazioni meteo dei giorni scorsi, gli alpini lottano ancora per una continuità storica che mai si deve interrompere. Il mio desiderio, la mia speranza è che tutti i ragazzi che hanno visitato ieri la cittadella, le scolaresche, quelli che sono in piazza stamattina perché c'è qualche scolaresca anche qui, quelli che abbiamo visto ieri a Cassano sventolando le bandierine tricolore, siano veramente di buon auspicio per il futuro. L'associazione deve seminare elementi positivi e probabilmente qualche frutto lo raccoglieremo. E come sempre Antenna 3 seguirà l'evento clou della 3 giorni di festa, lo sfilamento delle penne nere, diretta dalle 9 di domenica 12 maggio, appuntamento quindi da non perdere su Antenna 3 per tutta la giornata. Ed è tutto per questa edizione, vi ricordo subito dopo i telegiornali torna 20:10, ospiti in studio questa sera Marco Biscione, direttore del Museo M9 di Mestre, e Alessandro Del Bianco, storico. È tutto dunque, vi lascio alle previsioni del tempo per le prossime ore, arrivederci. Ben ritrovati al meteo. Il nostro territorio nella giornata di sabato 11 maggio verrà attraversato da una nuova perturbazione, ma vediamo la situazione nel dettaglio. Sul Veneto sarà instabile con piogge locali temporali via via più diffusi un po' su tutte le province e localmente anche di moderata intensità. Temperature minime tra 9 e 13 gradi, massime comprese invece tra 16 e 20 gradi. Situazione simile anche sul Friuli Venezia Giulia, qualche spazio soleggiato in più al mattino, poi precipitazioni piuttosto diffuse su tutto il territorio regionale, localmente anche forti. Temperature minime tra 11 e 14 gradi, massime comprese invece tra 16 e 19 gradi. E il tempo sarà instabile anche sul Trentino Alto Adige, dove avremo piogge e temporali un po' dappertutto, sin dal mattino e per tutto l'arco della giornata. Temperature minime tra 10 e 11 gradi, massime sui 20 gradi circa. Bene, dal meteo per ora è tutto. Arrivederci.